Immobile in affitto di Viale Bombrini, Palazzo Signorile. Questo appartamento si presenta in buone condizioni, è in affitto. Qui abbiamo una zona d'ingresso molto ampia, con parquet. La casa è di 6 vani, circa 90 metri quadrati. E abbiamo questo ingresso soggiorno molto ampio, con una porta rimadesio che divide poi la cucina, il corridoio e la zona notte. Qui l'affaccio dà su un cortile interno, però è luminoso. Finestre in alluminio, doppio vetro, da su questo cortile interno, quindi molto luminoso comunque perché è bello aperto. Vantaggio che è molto silenzioso. Quindi ingresso e soggiorno, corridoio, qui abbiamo subito un bagno, in buone condizioni, dignitoso. Ovviamente con il riflesso della luce si scurisce la pellicola, quindi sembra un po' più buio. Qui abbiamo la cucina aperta sul tinello, quindi abbiamo la cucina che rimane anche, quindi è un contratto prima casa, 3 più 2, agevolato, con quest'angolo cottura o cucina, che dir si voglia, con la sua mensolina, anche qui per mettere mobiletti vari, mensole o dispensina. Questa è la parte pranzo, sempre col suo parquet, sempre su questo cortile interno, però ripeto, è molto luminoso e silenzioso. Il riscaldamento è autonomo, ha pochissime spese di amministrazione, il palazzo è dotato, appartamento di posto auto condominiale e posti moto. Qui abbiamo una grande camera con la graniglia per terra. Qui c'è un bel poggiolo, comodo per stendere. Qui la faccia è gradevole, silenziosissimo, su dei giardini. Sentite che silenzio che c'è, pur essendo a un passo da via Albaro e via San Nazaro. Quindi rientriamo qui nella zona giorno. Qui una dispensa molto capiente, non si vede perché c'è la luce disattivata. E qui l'altra camera, quindi ha due camere da letto, un soggiorno d'ingresso molto ampio, stesso affaccio dell'altra matrimoniale, quindi nel verde, cucina e tinello, se ne vediamo un attimo la panoramica. Qui abbiamo subito il bagno a sinistra entrando, e qui in questa bella zona giorno molto ampia che si può attrezzare con divani e quant'altro. L'immobile è terminato.